Bisogna sempre essere ebri. Ecco tutto. È l'unica questione. Per non sentire l'orribile fardello del tempo che spezza le vostre spalle e vi piega verso terra, dovete ubriacarvi senza tregua. Di che? Di vino, di poesia, di virtù a vostro piacimento. Ma ubriacatevi. E se talvolta, sui gradini di un palazzo, sull'erba verde di un fossato, nella cupa solitudine della vostra camera, vi risvegliate, essendo già l'ebbrezza scomparsa o diminuita, chiedete al vento, all'onda, alla stella, all'uccello, all'orologio, a tutto ciò che fugge, a tutto ciò che geme, a tutto ciò che rotola, a tutto ciò che canta, a tutto ciò che parla, chiedete che ora è. E il vento, l'onda, la stella, l'uccello, l'orologio vi risponderanno. È l'ora di ubriacarsi. Per non essere schiavi martirizzati dal tempo, ubriacatevi. Ubriacatevi senza posa. Di vino, di poesia o di virtù, a vostro piacimento. So. Che cosa? Questo è un passaporto. Questo qui è un passaporto. Se tu hai questo, puoi andare dove ti pare. Un passaporto per la libertà. Arrivederci da Magdalena.